Io non riesco! Siamo profonditi! Vogliamo un matrimonio coi fiocchi! Cominciamo dal presidente! E quello che non faremo di tutti! E' vero che lo vedo! Figli di puttana! Cos'è questo morforio? Non vale niente! E' la festa di questo giorno! Rilateli già! E' quello che vorrete! Ma soprattutto ridete! Fu! Imbecili! Figli! Avanti! Ridete! E' su! Perché non è bravo! Perché non è bravo! Perché non è bravo! Perché non ti scavacci! Che non è bizarre! Ah! Non ridi! 3! Voi 2! Voi 2! Come le state battendo? Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!